Anche io provo una cosa nuova per te Una sensazione strana Ma che cazzo dici? Cioè la ragazza, che si è fatta? Ragazzi, tra i più presenti E se tu schiacci il grevetto si sento un amore Come questo L'unico motivo per cui sei ancora vivo E che tu sei italiano E per come la vedo io Meriti una seconda occasione Dov'è Diego? Vive con la ragazza e mi avvertassi due Lì non c'è Sai dove altro può essere? Amici? Parenti? Sono la madre Ma c'è così io che non lo so l'inderezza Va bene Diciamo che per questa sera mi basta Ma appena sai qualcosa Ti conviene farti vivo Anche perché Se non trovo lui Io vengo a cercare te Tutte le notti Sono l'uomo nero di cui ti parlava la mamma Non c'è Non c'è Non c'è L'uomo nero di cui ti parlava la mamma L'uomo nero di cui ti parlava la mamma L'uomo nero di cui ti parlava la mamma E' per questo che ti scopi l'isa Morale ti prego E' vero E' vero mi scopi l'isa Ma è solo per sentire il tuo profumo sulla sua pelle Ma che cazzo dici? Io sono parte di te E da quanto tempo è che provi questo sentimento? Rispondi! Non lo so Sono anni Ah si? Non me ne sono mai accorto Adriano Ti giuro che non mi vedrai mai più Adriano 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 Che cazzo fai? Sssh Anch'io provo una cosa nuova per te Una sensazione strana Ma che cazzo dici? Adriano Sta zitto Zitto No Ehi Che sta lisa? Va bene Penso a me A via che tra Andrei Che cazzo fai? Sistema e oltre A via che cazzo fai? Si cazzo fai? A via che cazzo fai? Chi cazzo fai? Ehi Che cazzo fai? Grazie a tutti